che stupendo guarda oh mamma mia guarda che bello è delfino andrea te lo fai te lo fai il bagno lì c'è un altro ma è bassissima è bassa no no si è bassa ma è abbastanza bassa forse l'ha passata forse abbiamo sentito è felice è felice sono piacere si si è felice guarda uno sta arrivando qua uno sta arrivando qua no si la fanno ma mai così però davanti no così vicino mai perché tranquilla ora venite non c'è tanta gente non c'è mai Grazie.